Il maltempo non concede tregua e colpisce ancora l'Isontino, ma anche il capoluogo. L'Isonzo è appena sopra il livello di guardia, ma il difficile deflusso e i costanti acquazzoni provocano nuovi allagamenti. Decine gli scantinati e i garage allagati fra Ronchi, Fossolone e Saranzano. Le aree che accusano maggiori criticità, ma per il momento impossibile quantificare i danni. Nel Monfalconese, nelle ultime 24 ore, sono caduti dai 90 ai 100 mm di pioggia, il dato più alto in regione. Il nubifragio della scorsa notte ha provocato allagamenti e numerosi interventi dei vigili del fuoco anche a Trieste, disagi nel rione di San Luigi e alcune strade chiuse in via Revoltella, tombini saltati e asfalto sollevato per il cedimento di parte della condotta fognaria. Chiusa via dell'Eremo per la presenza di detriti e per un muro pericolante, sopra Grignano in via Plinio, frana di un muro di contenimento. Una situazione nel capoluogo, spiega il vicecomandante dei vigili del fuoco, sempre sotto controllo ma non preoccupante. Tutto sommato, dal nostro punto di vista, le nottate sono state abbastanza tranquille. Al di là di qualche fenomeno di allagamento in civile abitazione, qualche cantina, qualche negozio, però insomma, diciamo che rientrano dal nostro punto di vista quasi nell'ordinario. Per quanto riguarda poi il territorio, abbiamo avuto un paio di alberi che sono caduti e qualche dissesto. Scirocco, nubi basse e alta marea nel Golfo e anche a Muggia, dove a causa del maltempo di questi giorni a farne le spese è stata anche un'imbarcazione affondata in Porticciolo. Allarme nelle prime ore del giorno a Lazzaretto, dove lo scorso mese una frana aveva provocato la morte di una donna mentre dormiva nella sua abitazione. Scongiurati altri pericoli e strada solo in parte allagata. Fortunatamente per allagamento, quindi presenza di acqua sulla sede stradale, e per qualche piccolo smottamento, però siamo a livello di qualche pietra che si è smossa, che è ruzzolata, quindi fortunatamente nulla di paragonabile rispetto a quanto è successo.